Sì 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 Impostato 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 Signore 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 Blu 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 Tavola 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Passo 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 Volontà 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 Notte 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 Vento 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 Sì Sì Signore Blu Blu Tavola Tavola Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Passo Passo Volontà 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 Notte Notte Vento vento qualunque spesso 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 vincere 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 crema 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 bacchette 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 motore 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 giunghila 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 sotto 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 mille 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 gettare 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 qualsiasi qualunque qualsiasi issible 어야 you Spesso Vincere Vincere Crema Crema Bacchette Bacchette Motore Motore Giungla Giungla Sotto Sotto Mille Mille Gettare Gettare Risposta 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 Come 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 Interruttore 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 Leggere. Dimenticare. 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 Dipingere. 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 Sole. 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 Gatto. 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 Grido. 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 Isola. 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 Risposta. Risposta. Come. Come. Interruttore. Interruttore. Dimenticare. Leggere. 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 Dimenticare. Dimenticare. Dipingere. Dipingere. Sole. Sole. Gatto. Gatto. Grido. Grido. Isola. Isola. Olio. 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 Pazzo. Sì. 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 Pazzo. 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 Nero. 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 Stesso. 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 Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Matita. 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 Vivere. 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 Fiore. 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 Caramella. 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 Olio. Olio. Si. Si. Pazzo. Pazzo. Nero. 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 Stesso. Stesso. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Matita. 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 Vivere. Vivere Fiore Fiore Caramella Caramella Stufa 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 Notare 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 Parlare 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 Questo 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 Chiave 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 Angolo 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 Vendere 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 Camicia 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 Bianca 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 qui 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 stufa stufa notare notare parlare parlare questo questo chiave chiave angolo angolo vendere vendere camicia camicia bianca bianca qui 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 tubo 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 tu io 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 ombra ombra ombrello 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 dare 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 restare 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 dove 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 piangere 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 l'uomo nazione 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 tubo Tubo. Tu. Tu. Io. Io. Polizia. Polizia. Ombrello. Ombrello. Dare. Dare. Restare. Restare. Dove. Dove. Piangere. Piangere. Nazione. Nazione. Erba. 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 Milione. Cartello. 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 Indossare. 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 Pavimento Lezione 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 La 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 Guidare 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 Avere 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 Molti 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 Erba Erba Milione Milione Cartello Cartello Indossare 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 Pavimento Pavimento Lezione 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 La La Lezione La La Lezione Lezione Un Elenco Elenco Riposo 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 Dire Dire Importa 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 Appena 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 Gruppo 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 Fiume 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 Cassetta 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 Lento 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 Gratuito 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 Elenco Elenco Riposo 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 Dire Dire Importa Importa Per In Bratuito Cassetta Lento Lento Gratuito Collina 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 Ponte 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 Orologio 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 Pianta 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 Colore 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 Disco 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 Rosso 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 Problema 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 Menzogna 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 Collina Collina Ponte Ponte Orologio Orologio Pianta Pianta Colore Colore Disco Rosso Famiglia Problema Problema Menzogna Menzogna Carta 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 Bellissimo Presto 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 Capitano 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 Diapositiva Lavoro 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 Cielo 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 Pure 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 Luce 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 Spiacente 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 Carta Carta Bellissimo Bellissimo Presto Presto Capitano Capitano Diapositiva Lavoro Cielo Pure Pure Luce Luce Spiacente Spiacente Spazzola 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 Pilota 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 Fa Fa Bene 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 Spazzola Scarb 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 Cestino Cestino Uovo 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 Moneta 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 Bagno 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 Biglietto Spazzola Spazzola Pilota Fa Fa Bene Bene Scarpa Scarpa Cestino Cestino Uovo Moneta Moneta Bagno Biglietto Biglietto Abiti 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 Aderire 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 Giocare Combattimento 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 Pionoforte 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 Prima colazione. Fumo. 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 Ottenere. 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 Tempio. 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 Calendario. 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 Abiti. Abiti. Aderire. Aderire. Giocare. Giocare. Combattimento. Combattimento. Pianoforte. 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 Prima colazione. Prima colazione. Fumo. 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 Ottenere. Ottenere. Tempio. Tempio. Calendario. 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 Bocca. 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 Riso. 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 Oggi. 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 Labbro. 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 Grande. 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 Classe. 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 Genere. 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 Numero. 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 Nastro. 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 Data. Data. Bocca. bocca bocca riso riso oggi oggi labbro grande classe genere genere numero numero nastro nastro inizio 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 facile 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 potrebbe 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 Bicicletta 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 Tetto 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 Solo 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 Pagina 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 Mettere Mettere Inizio Magro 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 Facile Facile Potrebbe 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 Bicicletta Bicicletta Pagina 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 Dopo Dopo Mettere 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 Banca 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 Patata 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 Portata Burro burro povero volere forte forte ricco ricco cerchio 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 vero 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 banca banca patata burro burro povero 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 volere volere forte forte non non ricco ricco cerchio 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 vero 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 la neve la neve la neve la neve la neve inverno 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 pulito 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 parola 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 l'oro auro Oro Giro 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 Accadere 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 Vestito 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 Dovere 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 La neve La neve La neve Inverno Inverno Pulito Pulito Parola Parola Pantaloni Pantaloni Oro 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 Giro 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 Accadere Accadere Vestito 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 Dovere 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 Cappello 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 fresco medico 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 maise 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 insegnare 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 o ovest o ovest o ovest o ovest o ovest o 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 ovest compagna di classe compagna di classe come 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 zio poco insalata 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 perdere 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 scuola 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 eccellente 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 orso orso hamburger hamburger tasca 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 godere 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 arcobaleno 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 cortico lan helo lanse vo nego cancello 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 cancelo cancello perdere scuola scuola eccellente eccellente orso orso hamburger hamburger tasca tasca godere godere arcobaleno arcobaleno cancello cancello nascondere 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 ritorno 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 cosa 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 pera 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 può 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 pera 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 naso candela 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 fissare fissare nascondere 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 ritorno ritorno può cosa cosa pera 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 Fissare Tazza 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 Mostrare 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 Destra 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 Nube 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 Camion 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 Venire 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 Giallo Forma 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 Storia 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 Dio Dio Tazza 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 Mostrare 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 Destre Destra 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 Mube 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 Camion Camion Venire Venire Giallo Giallo Forma Forma Storia Storia Dio Dio Fermare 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 Ciao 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 Cittadina Capire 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 Debole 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 Tè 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 Banana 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 Alluno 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 Saltare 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 Fermare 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 Ciao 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 Morto Morto Cittadina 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 Capire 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 Debole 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 saltare paio paio perché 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 corpo corpo passaggio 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 età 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 giù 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 modificare penna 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 comporre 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 paio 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 eccitare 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 passaggio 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 età età giù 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 modificare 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 penna penna comporre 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 o rompere o rompere o rompere o rompere piccolo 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 chiuso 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 Chiuso? Morbido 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 Prima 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 Signora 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 Città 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 Squadra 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 Punto Punto Rompere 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 Piccolo Piccolo Chiuso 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 Morbido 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 Prima Prima S FAMOSO VELOCE VELOCE MANIFESTO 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 MADRE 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 MEZZO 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 TERRA MELA MEZZO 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 AEREO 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 IN GIRO IN GIRO IN GIRO IN GIRO IN GIRO FAMOSO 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 VELOCE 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 MANIFESTO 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 FAMOSO TERRA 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 MELA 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 GUANTO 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 AEREO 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 IN GIRO IN GIRO IN GIRO AUTUNNO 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 Bicchiere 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 Caldo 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 Cugino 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 Frutta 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 Autobus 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 Roccia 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 Ridere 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 Grasso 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 caldo caldo cugino cugino frutta frutta astuccio autobus roccia roccia ridere ridere grasso escursioni a piedi carne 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 Male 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 Copia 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 Cantare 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 Sedia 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 Telefono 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 Tamburo Razzo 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 Affamato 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 Escursioni a piedi Escursioni a piedi. Carne. Carne. Male. Male. Copia. Copia. Cantare. Cantare. Sedia. Sedia. Telefono. Telefono. Tamburo. Tamburo. Razzo. Razzo. Affamato. Affamato. Grigio. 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 Est. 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 Primavera. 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 Presto. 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 Ancora. ancora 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 parco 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 molto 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 panchina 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 punto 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 amore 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 grigio grigio est est primavera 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 presto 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 ancora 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 parco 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 panchina punto amore strano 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 maglione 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 musica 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 domani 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 azienda agricola azienda agricola azienda agricola azienda agricola Lato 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 Memorizzare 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 Stazione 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 Raccogliere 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 Compleanno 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 Strano Strano Maglione Maglione Musica Musica Domani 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 Azienda Agricola Azienda Agricola Lato Lato Comunico Memorizzare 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 Stazione Stazione Raccogliere Raccogliere Compleanno Compleanno Marrone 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 Atto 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 Ragazza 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 Uso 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 R R R R R R A partire DAL A partire DAL A partire DAL A partire DAL INSIE INSIEME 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 RICORDA RICORDA LARGO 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 DEVE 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 MARRONE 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 ATTO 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 A partire dal. Insieme. Ricorda. Ricorda. Largo. Largo. Deve. Deve. Arrabbiato. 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 Scalata. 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 Spazio. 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 Chiesa. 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 Spazio. Aeroporto. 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 Spazio. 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 Stanco Sabbia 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 Violino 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 Arrabbiato Arrabbiato Scalata Scalata Spazio Spazio Chiesa Chiesa Aeroporto Aeroporto Sposare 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 Fra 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 Stanco Stanco Sabbia Sabbia Violino Violino Cuore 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 Metà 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 Quale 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 Sedersi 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 ascolta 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 tra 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 lei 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 cuore cuore metà metà quale quale sedersi sedersi incontrare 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 ascolta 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 tra tra le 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 Esercizio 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 Piano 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 Nuovo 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 Forchetta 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 Centro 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 Nome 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 Inchiostro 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 Attraverso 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 Capo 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 Zia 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 Piano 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 centro nome inchiostro attraverso attraverso capo capo sia sia in ritardo in ritardo in ritardo occupato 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 arancia arancia il giro il giro il giro il giro tavolo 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 melone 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 dito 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 cibo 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 uva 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 in ritardo in ritardo in ritardo occupato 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 arancia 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 il giro il giro il giro tavolo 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 melone melone dito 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 cibo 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 ginocchio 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 uva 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 amico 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 pane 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 bagnato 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 tempesta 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 pomodoro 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 nave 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 in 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 l'agro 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 taglio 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 figlio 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 amico amico pane pane bagnato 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 tempesta tempesta pomodoro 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 nave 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 in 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 l'agro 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 taglio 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 figlio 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 fino a fino a fino a fino a fino a fino a così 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 ma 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 maniglia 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 hotel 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 soffio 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 lungo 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 film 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 figlia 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 tigre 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 fino a fino a così così ma ma maniglia maniglia hotel hotel soffio soffio lungo lungo film film figlia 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 tigre tigre catturare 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 Coltello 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 Iari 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 Vicino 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 Poi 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 Lampada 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 Laminestra Laminestra La minestra La minestra Supermercato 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 Stagione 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 Pietra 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 Catturare Catturare Coltello Coltello Ieri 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 Vicino Vicino Poi Poi Lampada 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 Laminestra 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 Stagione Stagione Pietra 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 Cane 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 Diario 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 Sud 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 Inter Superiore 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 Mossa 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 Mercato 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 Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Palla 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 Bastone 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 Scrivi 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 Cane Cane Diario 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 Sud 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 Superiore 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 Mossa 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 Mercato Mercato Chirico Scrivi team � Scrivi. Linea. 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 Studia. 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 Dritto. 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 Porta. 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 Benvenuto. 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 Alcuni. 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 Regina. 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 Esempio. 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 Giorno. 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 Linea. Linea. Studia. Studia. Dritto. Dritto. Porta. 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 Benvenuto. Benvenuto. Alcuni. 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 Regina. Esempio. Esempio. Corto. Corto. Giorno. Giorno. Gomma per cancellare. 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 Quando? Piano. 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 Villaggio. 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 Hanno. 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 Ufficio. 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 Sera. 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 Marzo. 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 Vecchio. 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 Gallina. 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 Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Quando. Quando. Piano. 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 VILLaggio. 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 Hanno. Hanno Ufficio Ufficio Sera Sera Marzo Marzo Vecchio Vecchio Gallina Gallina Nota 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 Notizia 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 Tenda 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 Chitarra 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 Sorella Portare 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 Su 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 Perno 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 Spingere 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 Ragazzo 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 Nota Nota Notizia Notizia Tenda Tenda Chitarra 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 Sorella Sorella Portare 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 Su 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 Perno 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 Spingere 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 Ragazzo Ragazzo Camera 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 Cammara Disegnare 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 Scemo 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 Latte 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 Montagna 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 Due volte Due volte Due volte Due volte Caffè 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 Tulipano Tulipano Sbagliato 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 Camera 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 Disegnare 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 Scemo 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 Latte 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 Montagna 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 Due volte Due volte Due volte Bavanti Caffè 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 Lettera Ligna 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 Sala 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 Buio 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 Taglia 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 Modello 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato Scimmia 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 Verde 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 Danza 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 Mucca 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 Legna Legna Sala Sala Buio Buio Taglia Taglia Modello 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 A buon mercato A buon mercato Scimmia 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 Verde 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 Danza Danza Mucca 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 Fuoco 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 Hala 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 Cravatta Cravatta Acquistare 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 Abbastanza Ripetere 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 Grazie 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 Copertina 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 Delfino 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 Fuoco Fuoco Ala Ala Cravatta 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 Acquistare Acquistare Nel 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 Abbastanza Abbastanza Ripetere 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 Grazie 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 Delfino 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 C Hana sì gonna gonna pesante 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 luminosa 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 piatto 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 trasportare trova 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 attraversare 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 basso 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 che cosa? che cosa? sì sì gonna gonna pesante pesante luminosa luminosa piatto piatto trasportare trasportare trova trova attraversare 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 basso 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 televisione televisione aiuto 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 specchio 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 essere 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 fortunato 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 indietro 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 negozio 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 dolce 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 braccio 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 stasera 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 televisione televisione aiuto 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 specchio specchio essere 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 fortunato fortunato indietro indietro negozio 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 dolce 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 capitale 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 s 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 padre padre doccia doccia orecchio orecchio ristorante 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 calzino calzino borsa borsa pattinare pattinare minuto minuto posta posta scorso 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 mare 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 dollaro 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 pensare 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 Tutti Tutti Sparco Sparco Succo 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 Sempre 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 Aria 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 Scorso Scorso Mare Mare Dollar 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 Pensare Pensare Gesso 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 Tutti Tutti Fiori Succo Sporco Sporco Succo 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 Aria Freddo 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 Dizionario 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 Simpatico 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 Ogni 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 Le scale Le scale Le scale Le scale Le scale Pronto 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 Aperto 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 Collo Dormire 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 Pecora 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 Freddo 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 Dizionario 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 Simpatico Simpatico. Ogni. Ogni. Le scale. Le scale. Pronto. Pronto. Aperto. Aperto. Collo. Collo. Dormire. Dormire. Pecora. Pecora. Rifiuto. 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 Tempo. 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 impaurita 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 so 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 torta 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 bere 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 nord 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 solito solito stampare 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 taxi taxi rifiuto tempo impaurito so torta bere bere nord nord solito solito stampare stampare taxi taxi casa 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 fino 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 ghiaccio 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 cucchiaio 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 formaggio formaggio i soldi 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 gamba giocattolo giocattolo i soldi i soldi dei sitolbereich Sciopero Albero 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 Casa Fino Fino Ghiaccio Cucchiaio Cucchiaio Formaggio Formaggio I soldi I soldi Gamba Gamba Giocattolo Giocattolo Sciopero Sciopero Albero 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 Costruire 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 Bambino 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 Cura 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 Svegliare Svegliare Zucchero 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 Verdura Verdura Piacere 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 Barca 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 Costruire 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 Postruire Combini Col Unity Its bambino dispessore cura cura svegliare svegliare zucchero verdura piacere piacere barca barca sale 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 sinistra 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 cena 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 cucinare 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 camminare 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 arrivo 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 opportunità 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 modo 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 camminare pezzo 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 sale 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 sinistra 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 nonna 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 camminare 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 sinistra quanti sono ed è pianistra per ralas e per per incontrare guarda mattina bambola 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 silenzioso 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 odore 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 triste centinaio fare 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 sfragola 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 dietro a guarda guarda mattina mattina bambola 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 silenzioso silenzioso odore odore triste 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 centinaio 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 dietro dietro spiagge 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 assetato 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 scoppio lere tono e schermine emppola on Campana. Campana. Bruciare. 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 Bottiglia. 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 Piazza. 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 Colpire. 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 Genitore. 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 Contento. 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 Telecamera. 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 campana bruciare bottiglia piazza colpire genitore contento telecamera battere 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 infermiera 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 strada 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 pioggia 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 finire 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 prendere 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 servizio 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 tirare tirare a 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 pioggia pioggia finire finire prendere prendere servizio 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 tirare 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 a a a squillare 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 letto letto letっ letto letto scatola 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 pulsante o pratica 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 con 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 bella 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 sognare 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 stupido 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 sicuro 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 scatola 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 pulsante pulsante o o o pratica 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 come con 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 bella sognare sognare stupido stupido sicuro sicuro seguire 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 metro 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 una volta una volta una volta una volta tanto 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 introdurre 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 Vuoto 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 Vapore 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 Posto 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 Carta geografica Carta geografica Carta geografica Carta geografica Biblioteca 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 Seguire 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 Metro Metro Una volta Una volta Una volta Tanto Tanto Introdurre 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 Vuoto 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 Vapore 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 Posto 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 Carta geografica Carta geografica Carta geografica Biblioteca Posto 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 Lontano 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 Festa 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 Polla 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 Gusta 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 Cavallo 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 Palloncino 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 pomeriggio pomeriggio immagine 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 tenere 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 pastello pastello lontano lontano festa festa pollo pollo gusto cavallo cavallo palloncino palloncino pomeriggio pomeriggio immagine immagine tenere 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 rumore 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 cucina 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 partire gioco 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 rosa rosa tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile Crescere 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 Odiare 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 Noi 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 Hamletra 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 Rumore Rumore Cucina Cucina Partire Partire Gioco Gioco Rosa Rosa Tubo Tubo Flessibile Tubo Flessibile Crescere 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 Noi Noi Hanedra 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 Soffitto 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 Mondo Provare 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 Al di Al di Al di Sopra Di Chiedere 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 Mariale Argento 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 Maiale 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 Ospedale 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 Raccontare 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 Treno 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 soffitto soffitto mondo mondo provare provare al di sopra di al di sopra di chiedere chiedere argento argento maiale maiale ospedale ospedale raccontare raccontare treno treno velocità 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 imparare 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 libro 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 pagare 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 per perdere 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 Davanti Leone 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 Pace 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 Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere In profondità In profondità In profondità In profondità Velocità Velocità Imparare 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 Libro Libro Pagare Pagare Perdere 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 Pace Pace Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Pericoloso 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 Uccello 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 Radio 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 Parite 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 Scrivani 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 Adesso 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 Domanda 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 Sì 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 Volare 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 Finestra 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 Pericoloso Pericoloso Uccello Uccello Radio Radio Parete Parete Scrivani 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 Adesso Adesso Scrivani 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 Finestra Finestra Il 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 Trascorrere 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 Inviare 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 Inviare. Chi? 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 Ora. Ora. ora mano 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 vedere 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 quello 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 correre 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 pino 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 il il trascorrere trascorrere inviare inviare chi chi ora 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 mano mano vedere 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 quello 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 correre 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 pino pino corno arrendere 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 ar arrendere uomo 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 Rotolo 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 Foglio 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 Vacanza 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 Francobollo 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 Corso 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 Lavaggio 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 Sorpresa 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 Uccidere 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 Uomo. Rotolo. Rotolo. Foglio. Foglio. Vacanza. Vacanza. Francobollo. Francobollo. Corso. Corso. Lavaggio. Lavaggio. Sorpresa. Sorpresa. Uccidere. Uccidere. Condurre. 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 Pesce. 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 Suono. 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 Giovane. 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 Acqua. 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 Morire. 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 Presente. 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 Conservare. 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 Mangiare. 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 Pesce. Lui. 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 Pesce. Suono. Lui. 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 Acqua. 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 Morire. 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 Presente. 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 Conservare. Conservare. They can't breathe. Mangiare. Mangiare. Lui. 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 ¿ survey? Lui. Lui. Ckle Amazon. Visita. Vista. Visita. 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 Visita Indirizzo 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 Lieto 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 Addio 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 Difficile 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 Persone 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 Altro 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 Il prossimo Il prossimo Il prossimo Piscina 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 Viso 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 Visita Visita Indirizzo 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 Lieto Lieto Inoltre Adio Studi Altro. Il prossimo. Il prossimo. Piscina. Piscina. Viso. Viso. Settimana. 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 Donna. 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 donna malato fatto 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 piace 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 giusto giusto lotto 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 foglia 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 sentire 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 settimana settimana donna donna malato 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 fatto fatto piaci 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 turno bisogno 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 e e e e ciotola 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 pranzo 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 cerbo cerbo berretto berretto divertimento piede conoscere turno bisogno e e ciotola ciotola pranzo pranzo cerbo cerbo berretto berretto dente dente stretto stretto asciutto estate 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 occhio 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 calcio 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 animale accanto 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 chiamata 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 dente dente alto alto stretto stretto asciutto estate estate occhio calcio calcio animale animale accanto accanto chiamata chiamata campo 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 appartamento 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 luna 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 giardino aspettare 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 bandiera bandiera fine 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 via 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 fretta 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 fratello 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 campo campo appartamento appartamento luna luna giardino giardino aspettare aspettare bandiera bandiera fine fine via via fretta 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 fratello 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 Grazie a tutti